Ah scusa se non te l'ho detto prima ma sono un pochino sfasato Vuoi che ti presti il mio monolocale? Io mi arrangio in qualche modo Vuoi andartene via subito? Alzati un po' Eh? Alzati Sai che ora che ti vedo bene sei mostruoso? Girati un po' di profilo? No C'hai pure la pancia? Beh pensare che io ho avuto solo uomini bellissimi Scusami un attimo devo uscire un momento Scusami esco un attimo Scusami è un attimo di più No! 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 Vai via, via! Lasciami morire in pace, lasciami morire in pace! Ma che fai? Ti tagli i polsi adesso? Brutto egoista! Eravamo così felici, a letto sei un vulcano, che hai fatto? Non scherzare in questo momento tragico. Io non scherzo mai su queste cose, devi credermi. È stato bellissimo. È proprio per questo che voglio morire. La storia che è cominciata questa notte è così bella che non può durare. Un momento così non si ripeterà mai più. Dio si vede una volta sola! Perché bevi il mio sangue? Perché? Adesso io chiuderò gli occhi e tu non ci sarai più. Dammi ancora un bacio. Voglio morire in grazia di Dio. Voglio morire come gli antichi romani.